sì, condottiere, come ordinaste, impronto sono le mie bande. A voi commise il duca l'arbitrio della guerra. Io v'ho obbedito, ma con dolore. Ve ne scongiuro ancora, non diam battaglia. Anziani danni e di fama, supergola vi siete. Io sento il peso del vostro voto, ma cangiar non posso. Il mio, voi lo vedete, Carmagnola, ci provoca ogni dì quasi ad insulto. Sugli occhi nostri alfin ma Clodio ha stretto. E due partiti ci rimangono soli, o lui cacciarne o abbandonare la terra, che saria danno e scorno. A pochi è dato, a pochi è gregge, il dubitar di nuovo quando han già detto, e là è così, si io parlo, e che tale mi tengo. Italia forse, mai, da barbari in poi, non vide a fronte due si possenti eserciti, ma il nostro, l'ultimo sforzo è di finito. In ogni fatto di guerra entra fortuna, e sempre con la sua parte, chi non sa. Ma quando ne va il tutto, signore, allora non vuolsi d'ardine più che non chiede. Ehi, qui ci trasse, un torto argin divide le due schiere, a destra e a sinistra paludi, in esse sparsi i suoi drappelli. Noi, fuori dei nostri alloggiamenti, non teniamo un palmo furti per lei. Credete ad un che l'arti conosce di costumi, che ha combattuto al fianco suo? Qui v'è un'insidia. Usciamo qui, scegliamo un campo noi, firmiamo qui di un nemico. Vieni un giorno, senza svantaggio al manco, si decida. Due grandi schiere a fronte stanno. È grande, fia la battaglia, d'una tale appunto ha bisogno Filippo. A questi estremi, a poco e venne, e coi consigli cor proponete a trarne lo fia d'uopo, a pigliarci agli opposti. Il rischio vero sta nell'indugio, e nel mutare il campo, rovina certa. Ditelo, o sforza, e forte braccio, voi giungete in tempo. Ditelo voi come trovaste il campo, che possiamo sperarne. Ogni gran cosa, quando gli ordini udì, quando lor parve che una battaglia si prepari, io vidi un feroce tribuno. Alla chiamata esultando venieno, e col sorriso si fean cenno a vicenda. Allora che venia miei, tutti mi furono intorno. Un mi dice a quando tremo le trombe. Altri noi siamo stanchi d'essere beffati, e tutti in una la battaglia chiedeva. E a tali soldati ci veniva mostro d'intimar la ritratta. Chi fronte avria di presentarsi ad essi con tal ordine ormai? Per parlar vostro un nuovo modo di milizia di mare, che soldati comandi e che tutti operiscano. O perdola, i soldati è puntato su lui, fu da quel braccio disciplinati. Che per tutto ancora con maraviglia e con terror si nova. E non sono usi a sostenere gli schermi dei nemici. E io con tutta gente da me, qualche li sia disciplinato. E sono avvezzi ad aspettare la voce del condottiero e da fidarsi e lui. E ben, cavallo, siete mutato e vedeste l'animo ardente dei soldati? Le grida del furor, le grida della fiducia e del coraggio. E il viso rivolsi altrove, onde nessun dei prodi mi leggessi il pensiero che val mio grado mi si vingeva. Era il pensiero che false son quelle gioie, le brevi. Era il pensiero del valor che si perde. Io cavalcai lungo tutta la fronte. Io tesi il guardo quanto lunge potei. Rividi quelle macchie che sorgono qua e là dal suolo vicinoso che la via fiancheggia. Là sugli agguati, il giornaletto. Rividi quel doppio cinto di puliti carri, onde assiepato del nemico il campo. Se l'urto primo il sostenere non vuote, a una ritratto ve sfuggirne e uscirne preparata al secondo.
Un nuovo equestro trovato di costumi. Per torre ai suoi, il pensier primo che si faccia in pinti. Il pensier della fuga. Ad atterrarlo, due colpi e due. E con un sogno a terra. Perché non giova chiudere gli occhi al vero. Non sono più quelle guerre in cui per i figli e per le donne e per la patria terra e per le leggi che la fan si cara non batteva il soldato e in cui pensava il capitano a statuirgli un posto e a morirvi. A mercenari e genti noi comandiamo, in cui più di leggeri trovi il furore che la costanza e corrono volonterosi alla vittoria incontro. Ma se la tarda, se son posti a lungo tra la fuga e la morte, oh, dubbi è troppo la scelta di costoro. E questo evento, più che tutt'altro, a un di vedere ci è forza. Via il tempo! In cui tanto al comando cresce difficoltà, quanto la gloria scema. Io lo ripeto, non è questo un campo di battaglia per noi. Dunque, si muti, non siamo mai al nemico, andiamo in luogo dove lo siamo. Così, ma Clodio, a lui lasceremo quasi un dono. I valorosi che vi son chiusi non potranno tenersi più che due giorni. Ti so, ma non si tratta né di un presidio qui, né di una terra. Trattasi dello Stato. E di che male, se non di terra, si compone lo Stato? E quelle che indugiando ad una già lasciamo sfuggire, quante sono? Casal, Pina, Quinzano. E se vi piace, troveratele voi, che il tuo pensiero troppo caldo io mi sento. Intanto superbisce il nemico e ai nostri indugi spacciato insulta. E questo è segno sforza, che brama una battaglia. Ah, che potete bramar di più? Che innanzi a sé cacciarne con la spada nel fuoco. Che vuote bramar di più di rovenire? Che noi tutto arrischiamo l'esercito in un campo dove gli ha preso ogni vantaggio. Per questo togliamo in sangue. E le terre lieve ripigliar con gli eserciti. Con quali? Non per mia fede, ma quelle che si insegna a dirlo già quando il nemico appare, a non mirarle in faccia, a lasciar soli negli angosci i compagni. Ma con gente valore abbiamo, d'ira e di scorno accesi, impazienti di pugnar con queste, si riparano le perdite e si vince. Sorello, voi temete da guati, anch'io dirovvi, non son più quelle guerre in cui minuti drappelletti mi dovevano con l'occhio teso ogni macchia guatando ogni rivolta. L'oste intera sopra un'oste intera oggi rovescerassi. Un tanto stuolo si vince, sì, ma non si accerchia. E spazza innanzi a sé di doppie finché è unito. Dovunque sia sul suo terreno, è sempre. Siete convinti? Sofferite! Io il solo. Poiché un partito e l'altro al suo periglio, scegliamo almeno quel che più gloria a seco. Noi daremo la battaglia! Alla frontiera io mi fondo coi miei. Sforza vien dietro e chiude la vanguardia. Il mezzo tenga della battaglia forte braccio. E il nostro ufficio sia con impeto serrarci addosso al campo del nemico, aprirlo e spingerci da Clodio, voi Torello! E voi, Pergola, di Sinuppia sembra questa giornata, io pongo in vostra mano l'assicurarla. Voi discosti alquanto il retroguardo avrete. O la fortuna, pur come suono, seconda i valorosi, e rompiamo il nemico e non piombate sopra i dispersi. Ma sei dura incontro l'impeto nostro e ci vedete entrati donde uscir soli non possiamo, venite a noi, reggete i periglianti amici, che per cosa che avvenga io vi prometto retrocedere a voi non ci vedrete. Sia lode al cielo, combatteremo al fine. Mai non accadde a capitano di Arabia per fare il suo mestier contender tanto. Oh, Carmagnola, tu pensasti che oggi il giovenil Corruccio alla prudenza
sia onesti. Sì! La prudenza è la virtù dei vecchi. E la cresce con gli anni. E tanto cresce che al fin diventa. Perbene? Dite. Paura! Forte braccio! L'hai detto! Ad un soldato che già più volte vi ha pugnato e vinto! Prima che tu vedessi una bandiera, oggi tu il primo! L'hai detto! Da quel lato, presso Matlodi e posto il Carmagnolo! Quindi fra noi cadere oggi pensasse altro nemico che costui sarebbe un traditor pensatamente. Dico! Ritratto il voto che da prima io diedi e il do per la battaglia. Ella fia quale predissi allora, ma non importa. Io son per la battaglia. Accetto un voto, ma non l'augurio lo distorni il cielo sul capo del nemico. Un forte braccio, tu m'hai offeso. Ascolta, io t'offro in modo che tu renda l'onor mio, serbando intatto il tuo. Che vuoi? Dammi il tuo posto. Ovunque tu combatta tutti, è noto che tu volesti la battaglia ed io devo ad ogni modo essere in luogo che l'amico e il nemico aperto veda che io non ho. Tu mi intendi? Io son contento. Prendi quel posto, poiché il brani è tuo. O forte or modi. Ora mi dolce dirti che io non t'offesi, no. Per la fortuna del Signor nostro, tu, soverchio, te. Questo mi voglio. Signore, voi consentite il cambio? Io va consento. E son ben lieto di veder tant'ira tutta cadere sopra il nemico. Io stavo col percolo da prima. Ingiusto spero non mi barrà. Intendo, e con lui state all'avanguardia. Ultimi e primi, tutti combatteremo. Poco non importa il dolore. Non più ritardi. Il Dio sarà con il trono. Signore, nostre nemiche in movimento. L'avanguardia è sull'argine, s'avanza. I condottieri dove sono? Qui tutti fuori dalla tenda, i principali stanno gli ordini vostri aspettando. Entri in posto! Eccolo il Dio bramare tanto. Il giorno che non mi volle udire, che in van pregai, che ogni abito era chiuso e che deriso, solo mi lo partiva e non sapeva per dove. Oggi con gioia io lo rammento al fine. Ti pentirai, dicea, mi rivedrai, ma condottier dei tuoi nemici ingrato. Io lo dicea, ma allora pareva un sogno della rabbia, ed ora è vero, mi sono a fronte. Ecco, mi balza il cuore, io sento il dì della battaglia! E sì, io... No! La vittoria è mia! Compagni! Udiste la lieta nuova, l'inimico ha fatto ciò che io volea, così voi pur farete. E il sol che sorge a ognun di noi, lo giuro, il più bel dì di nostra vita porta. Non è chi una battaglia aspetti tra voi per farsi un nome, io il so, ma questa sera l'avrei più glorioso e la parola che al nostro orecchio suonerà più grata omai che a quella di Maclodio. Orsì. Sono pronti voi? Sì. Corri alle imboscate, sulla destra dell'argine, raggiungi
quel che mi stanno e prendine il comando. E tu a sinistra, Ottolentino, e quindi non vi muovete che non sia lo scontro incominciato. Quando i fila correte alle spalle al nemico, udite entrambi. Se dell'insidia egli sapete e tenta ritrarsi appena avrà voltato il dorso, siategli addosso uniti, io sono con voi. Provo chi lo fugga, oggi deve essere vivo. E io lo sarà. Ti obbedirei, vedrai. Tu, Gonzalo, al mio fianco, i vostri onori assegnano sul campo. Andiamo, compagni. Si resista al primo punto. Il resto è certo.